Tu, aiutami ad uscire, aiutami ad uscire, ora so di Giuda, aiutatemi ad uscire. Oh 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 oh... Hugh. Hou! Vi ci siete cucito dentro Bene L'avete rimessa a nuova Bravo Però non avete preso le misure della vostra gobba Vedo Ora volete uscire Giusto Rompendo la mia giara Scemo La giara è mia E se si rompe un'altra volta a me chi la paga? E allora vorreste tenermi chiuso qui dentro? Ah no, no Però prima bisogna vedere quello che si deve fare E che si deve fare? Cosa? Aiuto Aiuto Che ho fatto? Non la volete rompere voi? E allora la rompo io La farò rotolare e la farò staccare contro quel muro Capite? Aspettate, aspettate Ragioniamo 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 Vi aiuterò io a uscire di qui Proviamo piano piano Così Peggio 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 Nel topo E nella spalla E voi da un lato riabbondate molto Non è la mia gobba che è larga E la bocca della vostra giara che è stretta E la mia gobba che è la mia